Bene, eccoci insieme anche oggi. In questa puntata parliamo di un tema, vale a dire innovazione 4.0, di cui spesso sentiamo parlare o leggiamo, ma di cui credo pochi, insomma, alla fine sanno cosa c'è dietro una affermazione. E lo facciamo con Andrea Falsirollo, che è il vicepresidente della FOIVE, che è la Federazione degli Ordini degli Ingegneri del Veneto. Organizzazione, devo dire, che da qualche tempo è impegnata a, tra virgolette, svecchiare un po' l'immagine degli ingegneri, tant'è che si stanno confrontando su temi di grande attualità come appunto l'innovazione 4.0 e sono stati protagonisti di un convegno al recente Galileo Festival. Esattamente. Detto questo, la domanda iniziale è: perché proprio voi vi state interessando di innovazione? Beh, diciamo che noi siamo il meccanismo che mette in moto l'innovazione, perché le innovazioni molto probabilmente o sono fatte da ingegneri o da figure che si avvicinano alla figura dell'ingegnere, quindi possono essere periti o comunque persone che hanno delle particolari skills. Però tutte le tematiche legate all'industria 4.0 coinvolgono la nostra categoria, quindi gli ingegneri. E già questo, devo dire, svecchia molto l'immagine dell'ingegnere, perché quando parliamo di innovazione si pensa a creatività, il termine creatività difficilmente lo colleghiamo alla figura dell'ingegnere. Peraltro sono figlio di un ingegnere, quindi parlo con cognizione di causa. Allora sì, se noi intendiamo creatività come un quadro, come una canzone e così via, non siamo creativi in quel senso lì, siamo creativi nello sviluppare tecnologie che all'interno della loro rigorosità comunque c'è della creatività. L'invenzione del telefono non è, no, diciamo, è tecnologica, sembra non essere creativa, ma è creativa perché ha introdotto una nuova tecnologia, quindi ha creato qualcosa di nuovo. Quindi non siamo creativi nella... Cioè una cosa è l'intuizione e un'altra cosa è lo sviluppo. Esatto, però anche l'intuizione di una nuova tecnologia non è creativa nel senso classico, che lo intendiamo comunemente, però è creativa nel senso che creiamo qualcosa di nuovo. I robot sembrano essere creativi, ma è diciamo, sì, un'accezione di creatività anche quella. Sì, perché noi quando parliamo di creatività pensiamo sempre ad Archimede, esatto. Poi in realtà insomma la gran parte delle invenzioni sono il termine di un processo. Poi possiamo pensare alla figura di Leonardo, che era creativo nei due sensi, sia nel lato artistico che nel lato tecnologico, per cui quello era il creativo per eccellenza, però diciamo, l'ingegnere è il lato tecnologico di Leonardo, nel senso che le innovazioni e le scoperte sono un lato creativo della nostra figura professionale. Per carità, non tutti possono essere creativi allo stesso modo, altri diciamo, sviluppano con meno creatività, però con grande competenza e professionalità. Detto questo, adesso fuori di metafora e di scherzo, insomma, onore al merito all'approccio serio che caratterizza sempre la figura dell'ingegnere, tant'è che anche sul tema dell'innovazione voi siete andati un pochino a grattare che cosa c'è dietro un termine che è appunto innovazione 4.0, scoprendo che forse il sistema paese deve adeguarsi e non solo parlare per titoli. Sì, diciamo che in questo periodo qua si parla di industria 4.0 e ne sentiamo parlare molto largamente dalle testate giornalistiche, in TV. Possiamo tradurla innanzitutto? Allora, è difficile tradurre perché è un tema talmente vasto che coinvolge non solo la parte tecnologica delle industrie, ma coinvolge un po' tutti gli aspetti della società, che avrà ricadute sul cliente, sulla società, sul mondo del lavoro, sul mercato, sulla rete internet, quindi diciamo, coinvolgerà tutto quello che riguarda la nostra società. Le faccio un esempio, Amazon, tutti conoscono, si possono fare degli acquisti online. Se noi pensiamo nell'accezione classica di industria 4.0, quindi smart factoring, quindi industria intelligente, pensiamo ad un capannone tecnologicamente avanzato con dei robot che prendono il prodotto e lo mettono subito in linea per poter essere spedito. Però di Amazon è importante non solo la parte dell'azienda tecnologica, è importante anche l'aspetto rivolto al cliente, quindi la velocità di consegna, l'acquisto online, il servizio. Il servizio, totalmente diverso. Quindi nell'accezione dell'industria 4.0 la cosa più importante è il servizio. Possiamo fare anche un esempio un po' più tarato sul nostro tessuto produttivo. Facciamo l'esempio di una ditta
può fare compressori. Una ditta che può fare compressori può aderire all'industria 4.0 cambiando la propria tecnologia, quindi tecnologia produttiva, mettendo automazione, digitale, robotica, quindi fare un'industria, un'azienda all'avanguardia. Però l'industria 4.0 non coinvolge solo la parte tecnologica, ha bisogno anche di una parte professionale, perché l'azienda attuale veneta, che ha l'opportunità dell'industria 4.0 di crescere molto di più di quello che è stato negli ultimi 20-30 anni, perché quando è stata introdotta la terza rivoluzione industriale, quindi automazione e robotica, dove diciamo, l'efficienza veniva data dalla quantità del materiale prodotto, con l'ingresso della Cina si pensava che le piccole e medie industrie venete subissero un tracollo. Questo non c'è stato. Il futuro però prevede che l'industria 4.0 con le stampanti 3D possa produrre in modo efficiente milioni di prodotti così come un solo prodotto. Quindi tornerebbe in auge il concetto di piccola e media industria veneta e italiana e quindi un nuovo splendore anche per il nostro sistema produttivo. Però se non si riesce a capire che la parte tecnologica non è l'unica parte di quello che sarà lo sviluppo futuro, si perdono opportunità. Perché questo? Perché c'è dietro all'industria 4.0 anche la logica del mercato e del servizio al cliente, che deve essere studiato ad hoc. Quindi non c'è solo la parte tecnologica, ma anche professionale. Deve essere ristudiato tutto il proprio business, il proprio approccio al servizio, il proprio approccio al cliente. Ed ecco che qui c'è l'aspetto professionale. E questo apre anche nuove opportunità per una categoria come la vostra, perché ancora oggi siamo legati all'immagine dell'ingegnere edile, navale, meccanico. In realtà oggi, a leggere anche le inserzioni, insomma, quello che si cercano soprattutto ingegneri gestionali, ingegneri di processo, insomma, sta cambiando anche la vostra figura. Ecco, allora qui ci sono, come sempre, le due facce della medaglia. Ci sono aziende che sono a ricerca di figure altamente professionali. E qui ci inseriamo noi. Ovviamente all'interno della nostra categoria ci sono persone che da anni sviluppano tecnologie da industria 4.0 e quindi che sono adatte e pronte ad essere utilizzate in questo nuovo mercato, in questo nuovo sviluppo. Chiaramente però la reperibilità di queste figure è difficoltosa ed ecco che noi come Federazione degli Ordini Ingegneri del Veneto abbiamo fatto, non noi direttamente come Veneto, ma i nostri ordini provinciali hanno fatto degli accordi con le confindustrie locali, con le corrispettive locali, per fornire degli elenchi di persone che possono, diciamo, accompagnare le aziende nello sviluppo dell'industria 4.0. E questa è una faccia della medaglia, quindi la reperibilità noi abbiamo cercato di superarla facendo degli accordi. L'altra faccia della medaglia, diciamo, riguarda quella professionalità che non viene ricercata dalle aziende, come le dicevo prima. Il fatto che non si ricercano figure professionali come l'ingegnere fa perdere un'opportunità. Quindi abbiamo aziende che ricercano e fanno fatica a trovare queste figure professionali perché sono ricercate e non ci sono strumenti, insomma, a meno che uno non si affida a delle società di ricerca, di cacciatori di testa per la ricerca di queste figure professionali. E dall'altra parte abbiamo delle aziende che non le ricercano, perché, mi permetto di fare questa critica, il decreto Calenda per l'industria 4.0 ha dato un grande flusso di denaro a disponibilità delle aziende per la parte tecnologica e diciamo la parte professionale non è stata considerata in modo adeguato o in modo diretto, facendo perdere delle opportunità perché guardando il decreto sembra quasi che l'industria 4.0, come abbiamo detto prima, sia solo tecnologia e invece non è così. E quindi, cioè le macchine vanno gestite. Le macchine vanno gestite, ma soprattutto vanno studiate in funzione dell'industria, dell'azienda in cui si applica, perché non c'è una tecnologia, non è come comprare una bottiglia d'acqua, compra bottiglia d'acqua, va bene per tutti. Ogni tecnologia va studiata per ogni tipicità di azienda, quindi non tutte... Certo. Non c'è una tecnologia comune a tutte le aziende, va scelta e diciamo, parte importante di questa scelta deve essere svolta da dei tecnici competenti che hanno esperienza in merito. Quindi mi pare, per concludere, che siano due
gli oggetti del vostro interesse? Da un lato la necessità di una nuova cultura d'impresa, dall'altro però un sistema scolastico che formi figure adeguate. Sì, diciamo che maggiore sono le competenze che si possono trovare sul mercato, maggiore sarà la spinta dell'industria 4.0 nel nostro tessuto industriale, perché chiaramente sono due cose che sono intrinsecamente connesse. Ecco, ma quindi per concludere con un consiglio anche per chi ci sta ascoltando, dovendo guardare al futuro, un giovane potrebbe guardare con molto interesse professioni tipo appunto ingegnere di gestione, ingegnere di processo? Allora, sicuramente quello. Però l'ingegnere di processo è una figura che si crea col tempo, nel senso con la professionalità, perché bisogna conoscere sia l'aspetto produttivo di come si produce un determinato prodotto, sia la parte tecnologica per produrlo. Diciamo che questo è un percorso che, fatta diciamo, il percorso scolastico di studenti di ingegneria, poi uno si forma con l'esperienza. La cosa più importante invece sono anche quelle figure che ad oggi sono la figura determinante, cioè, diciamo, la professione che sviluppa le scuole professionali sono fresatori e tornitori. Forse dovremmo dare un po' più di spinta alla parte elettronica e informatica che sarà il futuro del nostro tessuto industriale. E le faccio un esempio numerico. Attualmente oggi a livello europeo ci sono 150.000 posizioni di ICT libere, che si prevede nel 2020 siano 800.000 a livello europeo. Quindi vuol dire che manca il matching tra domanda e offerta. E le faccio presente che da uno studio Istat ci sono 1.250.000 lavoratori in cerca di lavoro, persone in cerca di lavoro e 250.000 posizioni libere. Quindi vuol dire manca forse il matching tra domanda e offerta. Una battuta per concludere, ICT significa? Diciamo la parte di information technology delle aziende, quindi chi sviluppa la parte informatica e di rete delle aziende. Grazie ad Andrea Falzirollo anche per questa indicazione sulle prospettive occupazionali che possono esserci. Lui, lo ricordiamo, è il vicepresidente della FOIV, Federazione Ordini degli Ingegneri del Veneto. Grazie, buon lavoro. Grazie a voi. Alla prossima.